Buonasera. Ah, da tanto tempo che non ci sentiamo, pensando che dice Petro non affacciacchia. No, Petro affaccia, affaccia. Perché vedete come sogno messo con lo giubbotto e lo faccia collo, perché stai venendo di fuori. Poi in caso male parliamo. Voleva parlare, diciamo, della festa della donna che fu l'8 marzo, perché neanche le femmine le dobbiamo rispettare, perché se noi ci siamo, siamo per loro, è un patrimonio mondiale. Qualcuno che diciamo che fa i capricci con le donne è che essere inutile, perché la nullità c'è esistita e continuerà a esistere. Purtroppo non c'è niente da fare, perché ci sono uomini e uominicchie, paralisi e consunte, che manco ve lo voglio spiegare so cosa significa consunte, che si comportano male con le femmine e come se avessero a comportare. Prima si ci cammina una sera e dopo dici che sono innamorate, ti amo, ti voglio bene e poi si azzuffano. Perché hanno succeduto troppe disgrazie in Italia, no? Già da quest'anno, l'altro anno è un casino. Comunque io dico sempre di rispettare le donne. Poi ieri è stata la festa del papà. Volevo, diciamo così, trasmettere ieri, però mi pigliava 24 ore di tempo per parlare dello padre. Ora che cosa succede? Ieri ci sono state tutte queste auguri a noi papà. Io il papà non ce l'ho più da 2 anni, però l'ho sempre rispettato quando era in vita. Anche pure che alle volte c'era qualche buciata, ma era sempre rispettata al massimo. Ieri giustamente è stata la festa del papà, che tutte correvano a cattare ciure, regali, zoccole, scarpe, fascia colla come chiste. Giustamente con questa festa che ci fu, ne altri figli corriamo sempre a cattare queste cose. Però ne torniamo a correre per dirci a cattare queste cose. Noi altri le dobbiamo rispettare, perché all'attuale momento che cosa sta avvenendo a succedere? Negli anni passati mi ricordo che lo padre e la madre si rispettava al 100%, ora invece lo padre e la madre non si rispetta più, perché c'è chi travaglia sia la femmina che lo maschio. Giustamente che cosa succede? Sto cristiano o sti cristiani torniamo a portare, hanno a banna solo, allo ricovero, lo vedete quando morti ci hanno stato? Portando alle ricovere. No, perché le trattano tinte, attenzione, perché alle ricovere vi facciate a capire che gli vai cercando pure lo posto, si chiamano case famiglie, si chiamano hanno un sacco di nome, però giustamente i nostri figli le portiamo in queste case di cura che le trattano bene, attenzione, non è che non le trattano male, però ognuno di noi volesse morire dentro la sua casa. Ecco perché stai parlando della festa, diciamo, dello padre, perché il 19 marzo si fa la festa dello padre, però l'unica cosa che vuole un padre volesse essere accudito dentro la sua casa, a costo che pigliassimo, non che ne andiamo a tagliare la pensione perché ne andiamo a fottere questa pensione, perché sopra ne c'è questa pensione, accompagnamento, pensione, ne andiamo a fare mangiare a Id. Si prende una persona, 2 persone o 3 persone e noi li dobbiamo accudire a casa, no portandolo a destra e a sinistra a manca, che ci mancano tutte cose, ci manca tutte cose, perché lo figlio non ti scandare papà, poi ti viene a piglio, ti viene a trovo, ti viene a falso, l'abbandonano. A questo punto io volevo parlare sia la festa della donna che la festa del padre e le genitori neanche non l'hanno abbandonato, perché neanche siamo pure genitori, ma ne abbandonano pure le nostre figlie. Con questo ci mettiamo una X a questo discorso di qua. Ora ha fatto qualche 4-5 giorni di piovere. Giustamente che cosa va a succedere? Chi ste fosse dentro lo paese con l'acqua non se ne addona nulla, perché ste fosse o ste tempone che ci sono dentro lo paese non se ne addona nulla. Perciò uno piglia una scaffa,
non si sa so che mangia per la testa, perché se solo un sacco di parole dice. Attenzione, dice un sacco di parole e a quelle mani non me lo voglio dire. Perché parola sa per tutti c'è niente. Perché quando uno piglia una scaffa e giustamente dentro lo paese e invece non prendiamo via ammiraglio Rizzo. Perciò è una strada che pare che è stata martoriata della seconda guerra mondiale. Non si capisce più niente, si va per la dica pertusa, si chiede di danni, c'è essere umano, ma non lo capite so cosa significa mettere mano. Mettere mano significa aggiustarla. Ma se lo scordato, ma che fecero? Non capire più niente sta strada che sta a la villa, che manco lo saccio. Minchia, non parliamo sempre della via Benedetto d'Acquisto, perciò lasciamo stare, perché le bozze le tempono. Ora si sta facendo un altro fosso nella via Salenunte. Ci misero delle bandiere e ogni tanto che stavano a fungere, vanno a fare. C'è tutte le strade dello paese, è inutile che camminano queste gessote, queste che hanno queste imprese e vanno a toppare, lo capite, so così, tipo la carcoccia quando si fa, dice ora stasera mia moglie fa una carcoccia l'ha toppata, ci metto lo capoleato e il cane ne ha fornito lo stesso. Avevamo tutte le strade di Castelvetrano tutte attoppate, però io giustamente stai parlando di altre cose, attenzione, fate che voi pensate che gli stai parlando di che sapete voi, cioè, non voglio parlare perché sono stanco di parlare, perché lavorano bene, fanno bene, minchia, poi a te è un'altra cosa, perciò sto cazzo di monnezza che gli cano questi cristiani è stata assata, ma perché si è stata assata? Ma perché? Cioè in ogni cantonera ci sono. Ma come si può fare a ghiccare sta monnezza assata sempre in continuazione, mezzo le stratuna, piglia la via Seggio e non si capisce niente che è sempre bozzetta in buona. Poi pigliamo l'aria artigiana che già le fossa a cominciare a bere, stasera. E ci sono sacca nivore in mezzo allo stratone, sacca verde, sacca giusta, sacca bianca, minchia non si capisce più niente, tutte le strade sono piene. Io l'altro giorno mi sono trovato a Mazzara e parlavo con un impiegato di là, ci siamo a la monnezza che facete voi altri, ma come mai queste strade sono tutte belle pulite e non c'è monnezza? Dice caro signore mio, lei di donne, ci siete di Castelvetrano, non posso essere Salaparuta e manco di Gimbelli, di Castelvetrano. E dice tra Castelvetrano e Mazzara ci sono due imprese diverse, due sindaci diversi, due amministrazioni diverse. Dice lo mercoledì, il mercoledì, catacogliere lo sapete so cosa significa, raccogliere tutta la spazzatura di tutte le strade e la portano, non lo so se mi dissero a Santa Margherita, là c'è un deposito che la seleziona, non lo so, mi pare che nelle zone del gioco che pigliano questi campi, rincono tutte cose, ma lo paese se voi andate a vedere è tutto bello pulito. Certo ci saranno zone che ci sono pubblicate la monnezza, però io vi devo dire che Mazzara è pulito. Certo, se noi prendiamo Castelvetrano che è una discarica aperta, anche pure che l'altro giorno ho parlato con un operatore e mi disse, caro Pietro, noi siamo al 75-80% di selezionatura di spazzatura. Ora, l'altro giorno ho sentito parlare io il comandante delle guardie municipali, che disse che stanno mettendo delle telecamere, stanno mettendo certe determinate cose perché è veramente una cosa ridicola sta monnezza paese, è impossibile. Io invece di prendere il mercoledì tutte cose, ci pagassimo lo straordinario, hanno poco di guardie municipali, di sera, di giorno, di notte, di come viene, è bellissimo che potessimo sistemare questa cosa. Ora io vi saluto. Vi dico di mettere un po' un ballo di vaccino, poi un altro giorno parlerò di vaccino, perché il vaccino a Castelvetrano è un casino, non si sa quello che se la va a fare, non se la sa fare, è un macello, però per ora non parlo perché sto pendendo della documentazione di parlare del vaccino. Più avanti sicuramente se tornerò a parlare di vaccino e poi vedremo quello che succederà. Ora vi lascio, vi dico sempre di mettervi le mascherine, mantenere la distanza,
e giustamente sono le 6:25, non è che vi posso dire che devo andare a mangiare perché è troppo presto, se no va a finire. Una volta si chiama Danna, un amico mio, che dice, Paolo, ma mangia come le bacine, e dice, perché dice, le bacine mangiano a mezz'ora, la sera mangiano alle 6:30, perciò alle 5:30, sai, una cosa. Ora vi saluto, buonasera e buona domenica. Se ne sentiamo e tutte cose. Vi saluto, buonasera e non mi scordate di mettervi le mascherine alla distanza.